Musica Benvenuti a un'altra puntata dei Ortacci Ostri Musica Siamo qui a vedere l'Orto Poi ci stanno Zucchine Ci stanno Zucchine d'albenga che stanno avvenite per tutto Si sono arrampicate comunque Sugli alberi Sulle piante Ma vediamo la cosa più bella Qua vedete La modalità Da insalata Qua c'è sta il Bosco L'Everone Qua dietro Una pianta di Di melanzane che si è spatasciata Ma che è contenuta dura Qui l'origine di tutte le zucche E vedete che sul morciolo Ci stanno Le zucche Da vergola E poi Qui Un po' come Indiana Jones Si entra Si può entrare Una selva Una selva più scura I pomodori Mezzo Meloni Con il mezzo Zucchine In fondo ci stanno I nostri cari Cedrioli Per me si sono meschiati anche loro I vagiolini Qui Anche se fanno fiori Hanno smesso quasi di produrre Ma facciamo il giro E entriamo L'altra parte Qui I lamponi Hanno riuscito a fare Ma ecco qui La parte più bella Il mischione Totale Motori Sopra zucchine Che si è arrampato Con concomeri No concomeri No meloni E cedrioli Di tutti i diri E' bello no? Ci stanno Sono piccoli Guarda C'è tanto Sono piccoli Ma ci stanno E poi vanno su Si fanno E' arrivata all'albero Ma ci sono E sotto Le cose pronte Per l'inverno Ancora un po' A ciaccatelli Ma ci sono Bene Per oggi è tutto Vi saluto Dal bosco Anzi Dal fanta al bosco